della medicina. E dopo il marzo più caldo della storia, l'India sta ancora affrontando eccezionali ondate di calore. Nella zona dell'Uttar Pradesh ieri il termometro ha sfiorato i 46 gradi, nel Rajasthan ha superato i 45 e oggi è ancora peggio. Centinaia di incendi in tutto il subcontinente e le conseguenze delle alte temperature sui raccolti sono molto gravi. Sentiamo Claudia Pregno. Caldo record in India, il termometro è arrivato a toccare i 47 gradi con un aumento di 6-10 gradi sopra la media, un'ondata di calore che a marzo ha ridotto drasticamente il raccolto di grano. Le carenze rischiano di farsi sentire su tutte quelle nazioni che contavano sull'India per sopperire alle mancate esportazioni dalla Russia e dall'Ucraina, che da sole valgono il 25% dell'export a livello mondiale. La produzione di grano risente profondamente dei cambiamenti climatici. Siccità e calore compromettono la maturazione dei chicchi. Per questo gli agricoltori indiani da sempre pianificano la semina in modo che il raccolto coincida con la fresca primavera. Nel 2021, con 110 milioni di tonnellate di grano, l'India si è confermata secondo produttore mondiale, ma poiché nutre più di 1 miliardo di persone, solo una parte del suo raccolto viene esportato. Quest'anno tentava di coltivarne di più per trarre vantaggio dall'interruzione delle forniture dell'Ucraina e provare così ad espandersi su nuovi mercati europei, asiatici e africani. Inoltre, durante la pandemia, per paura di carestie, aveva stoccato grandi quantità di grano di molto superiori ai bisogni interni. Ora che la produzione si è più che dimezzata, le autorità hanno deciso di bloccare parzialmente l'export per mantenere inalterate le scorte che potrebbero servire al consumo interno. La rovente primavera ha anche altri drammatici risvolti. A Nuova Delhi sono divampati incendi, tra cui uno nella più grande discarica vicino alla capitale che ha peggiorato il già grave inquinamento atmosferico. L'aria pessima e bollente di giorno e anche di notte mette a rischio soprattutto anziani e bambini. Per questo alcune scuole sono state chiuse e in altre si fa scorta di acqua e sali per reidratare i più piccoli. Milioni, miliardi di galassie distanti innumerevoli anni luce dalla Terra.